pessimista pessimista l'egoista l'egoista l'altruista l'altruista di se stesso distratto rotto succedere l'incidente l'incidente ferito ferito la multa la multa perdere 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 chiamare qualcuno chiamare qualcuno il pompiere il pompiere il pompiere l'incendio l'incendio il pronto soccorso il pronto soccorso chiamare chiamare la volpe la volpe la volpe il lupo il lupo la pecora la pecora la favola la favola la favola la favola rubare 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 la polizia la polizia la polizia la polizia la polizia il poliziotto il ladro il ladro il ladro il ladro il testimone la testimone Il testimone, la testimone. La natura. La natura. La rosa. La rosa. Significare. Significare. La barca a vela. La barca a vela. Il traghetto. Il traghetto. La crociera. La crociera. Il mar rosso. Il mar rosso. Navigare. Il mezzo di trasporto. Il mezzo di trasporto. Muoversi. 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 San Marino. San Marino. El na palco. Lussemburgo. E... Lussemburgo. Vaticano. Vaticano. il papa, l'abitante, il principe. Il principe, il gentiluomo, il gentiluomo, stimare, stimare. Il paparazzo, il chiasso, il chiasso. Il vegetariano, il vegetariano, sopportare. Sopportare, il rene, il rene. Il cuore, il cuore. Lo stomaco, lo stomaco. L'organo, l'organo. Il cancro. Il cancro. Il diabete. Il diabete. I polmoni. I polmoni. La bronchite. La bronchite. L'influenza. L'influenza. Prendere l'influenza. Prendere l'influenza. Scaduto. Scaduto. Virus. Virus. Batterio. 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 Angelo. Facendo. Betterio.